Senti come piove Se ci servisse un tastierista ce l'abbiamo Aspetta perché lui adesso prevede che lui adesso balli il flamenco Ragazzi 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 ed eccomi qui Oggi non sono nelle vesti di attore e regista ma bensì di ambasciatore siciliano Perché fiero e orgoglioso di essere siciliano Venite con me che vi emozionerò Sicilia bella mia Quando guardo te tutti i miei pensieri volano via I tuoi colori, i sapori, il sole, il mare Non si può dire cosa sembri Poi me ne vado via e non vedo di nuovo l'ora di essere con te Sicilia bella mia L'allegria della gente ti conquista la mente Mi scuso se non mi sono presentato inizialmente Io sono Angelo Faraci Più ti guardo più mi piaci Fiero e orgoglioso di essere siciliano e tu mi piaci da morire Sicilia bella mia Eccola qui Fotografia, che cos'è? E qua è raffigurata la bella Sicilia In particolare come possiamo vedere il teatro greco di Taormina Con lo scorcio tra l'alto di questo mare incantevole della terra di Sicilia E ancora come possiamo vedere l'Etna di Spondo innevata Io sono pazza E dove è di preciso in questa foto? Ma io in questa foto precisamente mi sono nascosto Per fare vedere meglio l'immagine di questa favolosa Sicilia Non ho capito, è nascosto Dobbiamo fare una caccia al tesoro per vederla Eh sì, sì, sì E allora cerchiamo, cerchiamo bene, cerchiamo Cerchiamo dov'è Angelo Faraci in questa foto Sì Ecco Ok, chi dovesse averlo scoperto ci telefoni Che siamo un breccio Vero bella La potrei dire in siciliano E poi faccio la traduzione naturalmente In italiano per tutti voi Allora ricordatevi sempre Più scuro il mezzanotte non può fare Ovvero più buio della mezzanotte non può fare Roba da numeri uno Ciao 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 Ciao